Grido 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 Riposo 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 Arrendere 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 Grazie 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 Viso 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 Godere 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 In giro In giro In giro In giro In giro Chiedere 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 Guidare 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 Aperto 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 Grido Grido Riposo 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 viso godere in giro chiedere chiedere guidare guidare aperto riempire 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 pane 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 dito del piede dito del piede dito del piede dito del piede colore piede Piede. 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 Bella. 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 Rosso. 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 Naso. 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 Uccidere. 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 Soffio. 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 pane dito del piede dito del piede colore colore piede piede bella bella rosso rosso naso naso uccidere uccidere soffio soffio dado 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 indietro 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 figlio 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 arretrato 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 indietro cominciamo dipingere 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 povero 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 debole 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 basso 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 mai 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 pranzo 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 dado dado indietro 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 dipingere dipingere povero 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 debole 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 basso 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 mai mai pranzo pranzo онов lavaggio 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 tens tenere piccolo molto aspro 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 forte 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 famiglia famiglia insegnante insegnante appena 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 saltare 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 lavaggio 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 molto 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 aspro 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 forte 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 famiglie famiglie famiglia insegnante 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 appena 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 saltare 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 gesso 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 rana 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due coltello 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 insegnare insegnare dente dente mettere mettere può essere può essere può essere può essere gesso rana marrone marrone tutti e due tutti e due coltello coltello patata patata insegnare insegnare dente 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 mettere mettere può essere può essere costoso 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 male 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 amore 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 infornare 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 friggere friggere grigio sognare sognare capra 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 zio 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 amore infornare incontrare incontrare friggere friggere grigio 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 sognare sognare capra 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 zio zio nero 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 leone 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 d d d astuccio astuccio lezione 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 mano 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 maiale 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 poliziotto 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 torna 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 nanna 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 nonno nero nero leone leone di di astuccio astuccio lezione lezione mano mano maiale maiale poliziotto poliziotto turno turno nonno nonno colla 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 orecchio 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 Caldo. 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 Vicino. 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 Braccio. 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 Gamba. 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 Posta. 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 Corpo. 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 Contare. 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 Colla. Colla. Orecchio. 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 Arrivo. Arrivo. Caldo. Caldo. Vicino. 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 Braccio. Braccio. Gamba. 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 Posta. Posta. Corpo. Corpo. Contare. Contare. Vedere. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Restare. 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 Malato. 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 Dolce. Dolce. Danza. Danza. Danza Danza Freddo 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 Ascolta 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 Magro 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 Vedere Vedere Dove Dove Il petto Il petto Restare Restare Malato Malato Dolce Dolce Danza Danza Freddo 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 Ascolta Ascolta Magro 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 Forbici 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 Pensare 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 Tritare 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 Studia. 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 Verdura. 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 Nipote. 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 Spingere. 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 Pollice. Pollice. Forbici. Forbici. Piace. Piace. Pensare. Pensare. Tritare. Tritare. Sempre. Sempre. Studia. Studia. Verdura. Verdura. Nipote. Nipote. Spingere. Spingere. Cucciolo. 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 Comito. Gomito. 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 chiamata chiamata finire finire ancora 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 vivere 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 bellissimo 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 piangere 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 acquistare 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 serpente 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 cucciolo cucciolo gomito chiamata chiamata finire finire ancora ancora vivere vivere bellissimo bellissimo piangere piangere acquistare acquistare serpente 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 asciutto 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 infermiera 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 acqua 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 catturare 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 formica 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 Il giro. Il giro. Il giro. Volpe. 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 Delfino. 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 Giù. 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 Asciutto. Asciutto. Infermiera. Infermiera. Acqua. Acqua. Catturare. Catturare. Uso. Uso. Formica. Formica. Il giro. Il giro. Il giro. Volpe. Volpe. Delfino. Delfino. Giù. Giù. Notare. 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 corto corto righello righello vecchio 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 presente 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 morire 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 assente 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 sensazione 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 zucchero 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 su notare corto righello vecchio presente presente morire morire assente assente sensazione sensazione zucchero zucchero su su squillare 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 fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica fornitura scolastica mostrare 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 sporco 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 dietro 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 a dietro a terquino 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 mossa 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 Nonna Sporco Sporco Venire Venire Dietro a Dietro a Taquino Taquino Mossa Mossa Fare Fare Cibo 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 Pantaloni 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 Affamato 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 Passaggio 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 bere mangiare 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 cucinare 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 matita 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 lento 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 conoscere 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 cibo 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 passaggio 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 bere bere mangiare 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 cucinare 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 matita matita Lento Lento Conoscere Conoscere Cucina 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 Animale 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 Ventoso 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 Lavoro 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 Spalla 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 Imparare Occhio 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 Blu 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 Madre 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 Invitare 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 Cucina Cucina Animale Animale Ventoso Ventoso Lavoro Lavoro Spalla Spalla Imparare Imparare Occhio Occhio Blu Blu Madre Madre Invitare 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 Giallo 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 Seguire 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 Sandwich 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 Dito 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 Dare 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 Sopra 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 Porta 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 Caramella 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 Padre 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 Crescere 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 Giallo Giallo Seguire Seguire Sandwich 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 Dito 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 Dare Dare Condire Scurire Sopra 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 Oltre Porta porta caramella padre parlare parlare pompiere volare volare dire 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 sia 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 cappello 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 figlia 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 toccare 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 prendere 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 attraverso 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 parlare parlare Pompiere Pompiere Volare Volare Dire Dire Sia Cappello Cappello Figlia Figlia Toccare Toccare Prendere Prendere Attraverso Attraverso Taglio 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 Amaro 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 Presto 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 Speranza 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 Bene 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 Mucca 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 Partire Piano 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 Taglio Taglio Amaro Amaro Gli sport Gli sport Presto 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 Triste Triste Speranza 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 Bene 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 Mucca Mucca Partire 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 Piano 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 Sorriso, sorridere. Simpatico. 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 Cravatta. Cravatta. Cena. Cena. Giocare. Giocare. Interruttore. Interruttore. Autunno. Autunno. Dormire. Dormire. Fra. Fra. Salato. Salato. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Simpatico. Simpatico. Ottenere. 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 gomma per cancellare facile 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 amico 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 calcio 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 gomma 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 aluno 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 raccogliere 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 bicicletta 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 VENDERE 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 OTTENERE OTTENERE GOMMA PER CANCELLARE GOMMA PER CANCELLARE FACILE FACILE AMICO AMICO CALCIO CALCIO GONNA GONNA ALLUNNO ALLUNNO RACCOGLIERE RACCOGLIERE BICICLETTA BICICLETTA VENDERE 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 STIVALI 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 INIZIO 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 AIUTO AIUTO QUANDO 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 PULITO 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 ASSETATO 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 ADESO ASSETATO ADESSO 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 NA A BUON MERCato A BUON MERCATO A BUON MERCATO VISITA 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 camminare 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 stivali stivali inizio inizio aiuto aiuto quando quando pulito pulito assetato adesso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato visita visita camminare camminare riso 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 bagnato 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 fermare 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 ziola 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 abbastanza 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 ricco odiare topo topo riso bagnato fermare fermare forchetta forchetta viola viola abiti abiti abbastanza ricco ricco odiare odiare topo topo abiti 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 avere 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 scarpe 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 per meteorologico tempo meteorologico ferretto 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 Aspettare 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 Preoccupazione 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 Maiale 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 Orologio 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 Guarda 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 Hanedra Hanedra Avere Avere Scarpe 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Berretto Berretto Aspettare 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 Orologio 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 Guarda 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 contento pagare prendere in prestito medico medico trasportare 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 perdere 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 manzo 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 leggere leggere lode lode contento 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 pagare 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 prendere in prestito prendere in prestito medico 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 trasportare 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 piatto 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 perdere perdere manzo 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 stomaco stomaco giacca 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 rompere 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 a a la a a a a a Ridere. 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 Insieme. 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 Camicia. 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 Spiacente. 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 Sedersi. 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 Fiore. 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 Stomaco. Stomaco. Giacca. Giacca. Rompere. Rompere. A. A. Ridere. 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 Insieme. Insieme. Camicia. Camicia. Spiacente. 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 Sedersi. Sedersi. Fiore. Fiore. Correre. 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 Brutto. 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 Bisogno. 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 Marmellata. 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 Tirare. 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 Impostato. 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 Uovo. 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 Prima. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. trova. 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 Correre. Correre. Brutto. Brutto. Bisogno. Bisogno. Marmellata. Marmellata. Tirare. Tirare. Impostato. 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 Uovo. Uovo. Prima. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Trova. Trova. Parimento. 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 Calzini. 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 Libro. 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 Spazzola. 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 Borsa. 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 Pepe. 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 Scrivania. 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 Modificare. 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 Veloce. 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 Cane. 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 Pagmimento. Pagmimento. Calzini. Calzini. Libro. Libro. Spazzola. Spazzola. Borsa. Borsa. Pepe. Pepe. Scrivania. Scrivonia. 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 Modificare. Modificare. Veloce. Veloce. Cane. Cane. Scusa. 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 Tigre. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Coniglio. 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 Ginocchio. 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 Risposta. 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 Indossare. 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 Arrabbiato. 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 Cavallo. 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 Cantare. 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 Scusa. Scusa. Tigre. Tigre. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Coniglio. Coniglio. Ginocchio. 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 Risposta. Risposta. Indossare. Indossare. Arrabbiato. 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 Cavallo. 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 Cantare. Cantare. NEL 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 CONSERVARE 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 PUNTO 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 DESTRA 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 DIFFICILE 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 VERDE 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 Mocca Orso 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 Pesce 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 Nuvoloso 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 Nel Nel Conservare Conservare Punto Punto Destra Destra Difficile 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 Verde Verde Bocca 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 Orso Orso Pesce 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 Nuvoloso Nuvoloso Volere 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 Inviare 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 Scrivi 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 Raccontare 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 Sicuro Sicuro. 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 Solo. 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 Capire. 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 Dispessore. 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 Dispessore Volere Volere Inviare Inviare Pollo Pollo Scrivi Scrivi Lieto Raccontare Sicuro Sicuro Solo Solo Capire Capire Dispessore Dispessore Collo Collo Elefante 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 Sentire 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 Provare. Aula. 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 Dopo. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Presto. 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 Grande. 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 Genitori. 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 Collo. Collo. Elefante. Elefante. Sentire. Sentire. Provare. Provare. Aula. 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 Presto. Grande. Grande. Genitori. Genitori. Bollire. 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 Gatto. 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 Pallavolo. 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 Disegnare. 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 Pallavolo. Pallavolo. Alto. Alto. Latte. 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 Sedia. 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 giovane. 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 Lungo. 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 Dentista. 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 Bollire. Bollire. Gatto. Gatto. Pallavolo. pallavolo disegnare disegnare alto alto latte latte sedia sedia giovane giovane lungo lungo dentista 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 Grazie a tutti